Arbitro, non vedo la partita Fanno un po' Robby Non so che corsetti l'hai fatta Chi? All'arbitro Vediamo un attimo l'arbitro Basta Dun dun Ai C'era, c'era Mamma mia Inquadra cammi, inquadra cammi C'è entrato Non fatemi ridere se non inquadro più la partita Non fatemi ridere se non inquadro più la partita Pino, fammi Ivan Bogdan Non ha più voglia Non ha più voglia al nostro ultra Il gas Ci ha fatto male